bellezza proprio qui e si perché poi c'è l'acqua l'umidità che porta a prolificare l'albero che sono tra solo quegli alberi pioppi si sta setta la preta qua solo solo senti solo un rumore l'acqua già ti fa sta bene che bellezza bisogna sedersi veramente ogni tanto su queste pietre e stare con i pensieri l'undere da tutto corso